Gerusalemme. Santo, santo, che cos'è sto sacro senza sacramento? Oh, Gerusalemme, città di Dio, ritorna ad essere garzonetta. Non ti ricordi che ti desi l'umare perché ti bagnassi dall'acqua salina e la luna perché tagliassi lo cielo mentre io taglio a Tia? Non ti ricordi che ti desi le stigi, la sua luce perché non ti scordassi mai di restare piccerita e perché lo cielo avevi bisogno di Tia? Shalom, Gerusalemme, città di Dio e delle garzonetti. Lo Dio che mizzicchia, pur essendo sapitore della mecaglia, sogno con fermezza attirato di lo tuo richiamo, di tuo cibo che sazia l'arma, di Tia che sei lo Dio che mizzicchia, che guarda più allo sforzo umano che alle tanti mali che nascono dallo senno. Tu non sei un Dio violento, un Dio vendicativo, potente, tiranno e manco un Dio religioso. Sei solo lo Dio dell'amore, che sta nello silenzio e crea. Desiasti perdere sottomettendo te nuauce camuro umiliante, facendoti schiavo della nostra debolezza, come fa un padre con i suoi figli. E con mia non ti facesti aspettare, ma ricordo tutte le carezze da ieri e sento ora lo tuo abbraccio e la tua voce insurriare parole di speranza. Lume Dio garzoneggio, e è così che sento io lume Dio garzoneggio che sonna di mia. Tanti uomini sentono Dio come padre oppure come madre, io lo sento invece amico e affabile come un picciniggio. Lo sento vero e solitario dallo suo silenzio che è mistero e parola. I due per mia lo bene che sono nell'amore continuamente, senza nascere della vita. Sapitore che quello accoglie non è un eroe mitologico, ma una creatura debole e delicata. Nomo. E Cheto, lo Dio della mia vita, a te ne ha appennicato le mie emozioni e che la mia fede sgravi docizia e amicizia. Di tutto questo, adatta lo sonno dell'uomo Dio e dell'amore che io rinesco a dare e a ricevere ogni volta che grapo lo cuore allo sentimento. Sapitelo, non è potente l'uomo Dio. Non ha eserciti, non scende mai a fare la guerra con la sua spada santa e mai si sonna di fare scorrere sangue innocente, manco che tu di Caino. Stima piuttosto lo gioco, la sconnetà che è la muccia di Dio, restando unico il puttucino di luna. L'uomo Dio è un garzoneggio fracco. Non avevi sufficienti ali per sgravare con la forza l'atti della vita, che manco spadri forti per sostenere una croce, ma avevi bisogno della mia partecipazione e di tutto mio stesso per dare amore. L'uomo Dio è come un garzoneggio che aspetta una carezza e di essere stretto nell'abbraccio umano. Dal luogo un c'è sempre core e sperlucio ardenti d'arma. Nient'altro
queste semplici cose io desidero di noi altri. Ecco, come Dio calzonetto, l'essere spirituale che sonna contento da core d'uomo straordinari momenti d'amore. Ascolta, Israele, pace a Dio, nazioni della storia dello popolo di Dio. Ascolta, Israele, portasti la pace sopra noi altri, ma non bastano parole e canto, perché casa dell'uomo è Dio, paradiso di Dio è l'uomo. Ascolta, Israele, mai più avversi, mai più invasori, mai più armi e combattimenti, ma frati. Ascolta, Israele, non senti dei tuoi picciriddi l'affliggioso canto? Non senti tra i tuoi nemici delle garzonette in un lamento? Non senti digli lo straziante lamento di Dio? Ascolta, Israele, addiventa pane spartuto, addiventa pace e non solo parola. Avenu shalom, shalom, shalom aleichem. Ascolta, Israele, ecco lo tuo canto ora entra le labbra di Dio. Fammi vincere, Signore. Ascolta lo silenzio che non sa pregare, di cui è umile e non mise la testa verso di Dio. Vivi con mia, gioca e lotta e fammi vincere come faccio io con i miei figli. Parlami la notte con parole che si dicono a un profeta e sii misericordioso dello povolazzo che io sogno. Cue Dio? Cue tu spirito che ne parla solo d'amore? Cue da sostanza con la faccia d'uomo, do misterio che ne feci di stessa materia e di più alta suprema bellezza e sostanza? Cue Dio? Cue? Dio, siamo noi altri quando amiamo.